a pieri a pieri a pieri non va bene non va bene non si fa niente pieri sei attacchiato barretta più reattivo a pieri la vostra attacchiato ma è stupato pieri in mezzo Ugo! Ugo! Giulio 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 Stai su Luca ha giocato alle linee Metti la palla lunga Metti la sopra Francesco Francesco Metti la sopra E allora Dario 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 Dario